Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Mercola di sera, quando tornai a casa da lavoro. Emily, mia moglie da 10 anni, mi stava aspettando. Mi chiese di sedermi a tavola perché dovevamo fare una conversazione seria. Mi si strinse il cuore. Era il tipo di conversazione che temevo. In base a ciò che avevo letto. Iniziò assicurandomi che mi amava profondamente. E che non avrebbe mai fatto nulla per mettere a rischio il nostro matrimonio. Sentivo che non sarebbe finita bene. Così la guardai e dissi. Ma le fece un respiro profondo. E io mi preparai a quello che stava per succedere. Ti amo e voglio invecchiare con te, ha detto. Ma ho deciso che voglio farmi un amante. Fui colta di sorpresa per usare un eufemismo. E la cosa non mi piacque affatto. Quindi fammi capire bene, dissi. Mi ami, non può danneggiare la nostra relazione. Ma fu star con un'altra? E un modo piuttosto brusco di dirlo, rispose lei. Ho incontrato qualcuno con cui voglio fare sesso. Sarà solo una cosa occasionale. E prometto di essere onesto con te al riguardo. Credo che il mio amore per te sia abbastanza forte. Da non influenzare i miei sentimenti per te. Se mi ami tanto quanto dici di amare. Mi lascerai far questo perché sento che qualcosa di cui ho bisogno. Eros baglordito. Non capisco perché pensi di doverlo fare. E non riesco a capire come possano avere ripercussioni su di noi. Tu e il tuo amante avete già fatto dei progetti? Sì. Rispose con sicurezza. Stiamo organizzando un weekend di vacanza. Per il prossimo fine settimana. Le chiesi. Come ti sentiresti se ti facessi una proposta simile? Vedevo gli ingranaggi che giravano nella sua testa. E sapevo che non mi avrebbe dato una risposta sincera. Avrebbe perso la testa se le avessi anche solo suggerito. Una cosa del genere. Penso che mi andrebbe bene. Ha fatto che tu mi prometta che non ci riguarderà. Disse lei. Stronzate, replicai. Saresti andato su tutte le furie. Se ti avessi parlato di una cosa del genere. Sembrava sorpresa. Non mi aspettavo che ti arrabbiassi. Pensavo che mi amassi abbastanza. Da permettermi di fare qualcosa che significa tanto per me. Beh, qualsiasi cosa tu stia fumando. È sicuramente illegale, risposi. Pensavi davvero che mi sarebbe andato bene. Che tu uscisi con questo ragazzo? Ti aspetti che mi stia seduta ed aspettarti. Mentre tu sei fuori con lui? Forse, ha messo. Non ci ho pensato bene. Tu credi, risposi. Non hai minimamente considerato i miei sentimenti? Se ti dico di no, ha intenzione di andare avanti lo stesso? Non lo so, disse lei. Non pensavo che avresti rifiutato. È chiaro che non hai riflettuto bene, dissi. Che ne dici di darmi qualche giorno per riflettere? E ne parleremo domenica pomeriggio. Dopo che avrò avuto il tempo di elaborare tutto. Mi hai davvero preso alla sprovvista stasera. Andai in camera nostra. E iniziai a spostare le mie cose nella stanza degli ospiti. Cosa stai facendo? Mi chiese. Non voglio dormire nello stesso letto con te. Quando chiaro che sei più concentrato su qualcun altro che su di noi, dissi. Sbattei la porta dietro di me.
Ho dormito poco, ma ho usato la notte per elaborare un piano. Decisi che se fosse andata avanti così sarebbe stata la fine del nostro matrimonio. La mattina dopo andai al lavoro come al solito. Ma non dissi una parola a Emily. Chiamai il mio ufficio e presi 2 giorni di ferie per motivi personali. Poi andai in missione. Comprai 3 registratori vocali. Uno per il telefono, uno per la camera da letto, e uno per l'auto. Ho anche installato un registratore di intercettazioni telefoniche. Poi ho visitato il suo gestore telefonico. Poi che il suo telefono era a mio nome. Ho ottenuto facilmente una copia dei suoi tabulati telefonici. Mentre era al lavoro, ho controllato i suoi account di posta elettronica. Aveva un account che non conoscevo. Ma a cui era facile accedere. Scoprii un tesoro di informazioni che per fortuna dimostravano che non era ancora stata con lui. Imposta il account in modo che minoltrasse con discrezione tutte le nuove email. Il passo finale era l'installazione di localizzatori GPS. Avevo intenzione di metterne uno nel portafoglio e l'altro nell'auto. Ero determinato a tenere sotto controllo ogni suo spostamento. Dovevo ancora prendere il suo cellulare per controllare eventuali messaggi. Speravo di farlo più tardi in serata, insieme all'installazione dei dispositivi GPS. Ho scoperto che lei e David Reed, un collega, si erano scambiati diverse email. Dalle email emergeva chiaramente che i loro piani per il fine settimana erano stati fissati. Le mie parole non avrebbero fatto alcuna differenza. Il venerdì mi recai da un avvocato divorzista altamente raccomandato. E gli chiesi di avviare una procedura di divorzio per adulterio con David Reed come colpevole. Il mio avvocato mi ha assicurato che sarebbe stato semplice se avessi avuto delle prove. Gli mostrai tutte le prove, email, registrazioni telefoniche e cassette audio promesse. Era soddisfatto e accettò di iniziare immediatamente. Quando Emily tornò a casa quella sera, la ignorai. Mentre preparava la cena, usci e andai in un bar per mangiare e bere qualche birra. Quando tornai, lei si alzò e cominciò a parlarmi. Passai davanti a Emily, andai dritto nella stanza degli ospiti. Sbattai la porta dietro di me. L'unico modo che aveva per salvare il nostro matrimonio era annullare i suoi piani con David. Ma dubitavo che sarebbe successo. La ignorai per il resto del fine settimana. E le rivolsi la parola solo la domenica pomeriggio. Ci sedemmo in cucina per quella che sarebbe stata una conversazione seria. Cominciai. È chiaro che hai già capito che non sono per niente contenta della tua proposta. Ci ho pensato molto e non riesco a trovare un modo per essere d'accordo con questa cosa. Hai detto che non avrebbe avuto ripercussioni sul nostro matrimonio. Ma ha già provocato gravi danni. Beh, vedo che sei molto arrabbiato, rispose lei. Se avessi guardato la cosa dal mio punto di vista, forse saresti stato più comprensivo. Ho cercato di vederla dal tuo punto di vista, ho detto. Ma non riesco a capire come questo possa portare qualcosa di buono. Quindi la mia risposta è no. Come può essere così egoista? Se mi ami davvero, chiese lei. Sarei io, egoista, risposi. Il tuo desiderio di star con qualcun altro è la cosa più egoista che abbia mai sentito.
Esse procedesi lo stesso, asfidato. Ci saranno gravi conseguenze per qualsiasi infidelità, DC. Abbiamo fatto foto 10 anni fa di essere esclusivi. Lo so, ha detto. Mai una cosa che devo fare? Beh, allora credo che la discussione sia finita, DC. Hai davvero bisogno di pensarci su, ora me ne vado. Uci di casa e anda in un.wifi per controllare le loro email. Emily era furiosa e insisteva che avrebbe incontrato David a qualunque costo. Mi rispose che aveva già prenotato la stanza. 125 Old Hilton di Kansas City per le notti di venerdì e sabato. Prenotai subito quella stanza per giovedì sera. Stefano rendendo le cose troppo facili. Avevano anche programmato una serata romantica per il sabato. Cena, ballo e sesso volente. Emily mi aveva accennato di aver comprato della biancheria intima nuova e sexy per l'occasione. Presi qualcosa da mangiare mentre seguivo la loro corrispondenza. Avevano superato il mio rifiuto. Ed erano completamente concentrati sui loro programmi per il fine settimana. Il check-in era al 15. Quindi David aveva intenzione di passare a prenderla a Luna per il viaggio di 2 ore. Mi sorprese che la venisse a prendere a casa. Avevo prenotato una stanza nelle vicinanze per poter monitorare le loro attività. Nei giorni successivi, ho raccolto tutta l'attrezzatura necessaria. Comprese un paio di piccole videocamere HD a fibra ottica. Il mio piano era di installarle nella stanza giovedì. Per riprendere l'intrascappatella del fine settimana. Questo avrebbe fornito la prova perfetta per la mia richiesta di divorzio. Ignoravo completamente Emily. Ma mercole di era il giorno della resa dei conti. Lady di un'ultima possibilità. Se avessi scelto David, il nostro matrimonio sarebbe finito. Le chiesi di sedersi al tavolo per un'ultima conversazione. Non sembrava contenta, ma ha accettato. Cominciai, ci hai pensato ancora? Lo ho fatto, ha detto. Evoglio ancora andare avanti. Ti sto dando un'ultima possibilità di ripensarci. DC. Per favore, non rovinare il nostro matrimonio per questo. Se procederai, dovrai affrontare gravi conseguenze. Partirò per Kansas City, venerdì pomeriggio. E tornerò domenica. Quindi hai preferito David a me, disse. Credo che questo mi dica tutto quello che devo sapere. Mi alzai e uscì dalla stanza. Quando entrai nella stanza degli ospiti, sbattai la porta come al solito. Questa volta ero certa che il nostro matrimonio fosse finito. E che qualcuno l'avrebbe pagata. Giovedì mattina andai al lavoro. E dissi al mio capo che avevo bisogno del pomeriggio. E del giorno successivo liberi. Era curioso, ma capi quando gli spiegai. Che stavo ultimando i piani per il divorzio da Emily. Fu comprensivo, e mi assicurò che potevo prendermi tutto il tempo. Di cui avevo bisogno. Giovedì sono andato a Kansas City. E mi sono registrato nella stanza che avevo prenotato. Impostai tutti i dispositivi. E mi assicurai che tutto funzionasse correttamente. Volevo avere prove solide per il divorzio. E poi rendere la loro vita infelice. Ho usato il mio computer portatile per verificare che tutte le telecamere fossero funzionanti e posizionate correttamente. Una volta sistemato tutto, controllai che la stanza che avevo prenotato.
Per il fine settimana fosse nel ragionezione de loro segnali. Dopo aver sistemato tutto, tornai a casa. E contemplai la fine del mio matrimonio. Dovevo far un'altra sosta. Comprai una piccola bomboletta di spray al peperoncino. In un negozio di armi. Pensando di usarla per rovinare la loro serata romantica. Quando tornai a casa, Emily era in cucina. Mi guardò in attesa. Io le passai davanti senza dire una parola. Sbatei di nuovo la porta. Emily venne in camera mia, cercando di essere amichevole. Le dissi di risparmiarselo per David. Perché non avevo bisogno di sesso per Pietà. Le voltei le spalle e lei se ne andò. Quella notte dormì in male. Tutto era pronto per il confronto finale. Il venerdì mattina andai al lavoro come al solito. Senza dire nulla a Emily. Andai nell'ufficio dell'avvocato. Firmai I documenti per il divorzio. EGDCC avrei avuto tutte le prove entro lunedì. Gli chiesi di notificarli I documenti al lavoro il lunedì pomeriggio. E chiesi che David fosse notificato nello stesso momento. Stavo facendo causa David per alienazione di affetto. Controllai il GPS di Emily. E6 era dal parrucciere. Entrai in casa. Aprì la sua valigia. E trovai la nuova biancheria sexy che aveva comprato. Erano davvero molto attraenti. Peccato che non lo facesse per me. Indossai dei guanti di gomma. Tirai fuori lo spray al peperoncino. E spruzai il cavallo delle mutandine e le ciocche del reggiseno. Poi le rimisi nella valigia. Sarebbe stato divertente. Andai in banca e chiusi tutti I nostri conti comuni. Trasferendo il denaro in un nuovo conto a mio nome. Ho anche cancellato tutte le nostre carte di credito comuni. Dopo una mattinata produttiva. Tornai a casa per salutare mia moglie. Erano le Desember 30. Quindi sapevo che si stava preparando per il suo nuovo uomo. Quando entra in casa, Emily non c'era. Quindi pensai che fosse di sopra prepararsi. Andai in camera sua. Ed entrai. Era lì in piedi con della lingerie sexy. Che le avevo regalato in precedenza. Cercò subito di coprirsi. Le dissi di non preoccuparsi. Aveva già visto tutto. Era bellissima. Con la sua nuova pettinatura. Il trucco perfetto e la lingerie seducente. Dovevo dire la mia. Hai un aspetto fantastico. Peccato che non ti impegni così tanto per me. Non è così, ha detto. Voglio solo far una buona impressione. Sei più preoccupato di quello che pensa lui che di me. Mi dispiace. Volevo solo sentirmi sexy oggi. Beh, di sicuro ci sei riuscito, dissi. Ti ho amato con tutto il mio cuore. So che l'hai fatto, disse lei. Mi avvicinai a lei. Presi la sua mano sinistra nella mia. E cominciai a toglierle gli anelli. Ti ho amato, mi hai spezzato il cuore. Ti ho dato questo anello il giorno del nostro matrimonio. Abbiamo fatto foto di rinunciare a tutti gli altri. Questo significava qualcosa per me. Apparentemente non per te. Non voglio questo anello sulla tua mano. Mentre stai con un altro uomo. L'anello di fidanzamento era di mia madre. Quindi lo terrò per lo stesso motivo. Intasciai entrambi gli anelli e le lasciai la mano.
lei sembro stupita, ma non fece obiezioni. Non sarò qui quando arriverà. Ma non lo voglio in casa mia. Non può far sesso con lui qui. Se lo fai, farò in modo che la paghi cara. E farò in modo che nessun uomo ti guardi più. È una promessa. Non può entrare in casa mia. Capito? Sei, capisco? Non lo farò entrar. Bene. Traducio la situazione. Perché lo stai facendo? Perché l'amore della mia vita sia appena infranto. Spero che questo fine settimana valga le conseguenze. Et io, Emilie. Mi voltai e mi allontanai dalla mia futura ex moglie. Lei mi gridò dietro, ma io avevo chiuso con lei. Parchegia in fondo alla strada per poterla guardare. Mi assicurai che Emilie potesse vedermi da dove avevo parcheggiato. Se David fosse entrato in casa, avrei rischiato di finire in prigione. Ma loro avrebbero sofferto molto di più. Di lì appoggiò la sua auto si fermò. Si avvicinò alla porta e suonò al campanello. Emilie aprì e uscì con la sua valigia. La posò e lo abbracciò. Dando gli un bacio lungo e appassionato. Mentre lui le prendeva la valigia. Lei mi guardò e mi fece un sorriso compiaciuto. Si sedette vicino a lui in macchina. E mi lanciò un altro sguardo compiaciuto mentre passavano. Le feci un cenno di saluto e il sorriso scomparve. Tornai a casa mia. Cambiai tutte le serrature. E aggiornai il codice della porta del gras. Presi la mia valigia gia pronta. E mi recaya cansa a City. Mi registrai nella mia stanza. E impostai subito il mio portatile. La telecamera puntata sul fondo del letto. Mostrava Emilie nuda. Era chiaro che David aveva già avuto il suo turno. Era anche evidente che non era durato molto. Quando David uscì dal bagno, mi venne da ridere. Era piuttosto piccolo. Emilie era abituata a molto di più. Di quanto questo piccoletto potesse offrire. David si avvicinò al letto. Pronto per un altro tentativo. Emilie sorrise e aprì le braccia. Ridaciai. Quando allungò la mano verso il suo piccolo arnese. Dubito che riuscisse a sentirlo dentro di sé. Aveva sicuramente fatto una scelta sbagliata. Vidi la frustrazione sul suo volto mentre David si riposava. Non sarebbe stata molto soddisfatta dei risultati del loro fine settimana. Sarebbe tornata a casa frustrata. E il giorno dopo sarebbe stata cacciata. David fu presto di nuovo pronto. E le diede un'altra breve sessione. Lui aveva già raggiunto l'orgasmo 3 volte. E lei non ci era nemmeno andata vicino. Stava andando meglio di quanto potessi sperare. Decisi di far una pausa e uscì per una cena e un drink. Lasciando la registrazione per il mio avvocato. E per mostrare a Emilie che razza di perdente aveva scelto. Quando tornai, David dormiva. Et Emily sembrava ancora più frustrata. Cominciavo a divertirmi. Nonostante il dolore per la perdita di mia moglie. Andai oltre, pensando al divertimento che avrei provato con loro il giorno dopo. Pensai ad alcune delle donne attraenti che avevo visto Albert e sapevo che presto sarei stato libero di inseguirle. Mi addormentai con un sorriso, sapendo che la mia strada era tracciata.
Ecce il mio futuro era più roseo. Mi svegliai riposato e pronto per la giornata. Mi feci una doccia, feci una bella colazione. E presi qualche snack. Chiamai un fioraio locale. E ordinai un buce per Emilie. Proprio come quelli che le regalavo per i nostri anniversari. Dato che non ci sarebbe stato un altro anniversario. Volevo che Emily pensasse davvero. A ciò che stava mettendo a rischio. Feci in modo che i fiori fossero consegnati alle 11. Il mio tempismo fu impeccabile. Si erano vestiti ed erano usciti per un po'. Ma quando tornarono, iniziarono subito a pomiciare. In breve tempo erano nudi. E David aveva appena montato Emilie. Quando bussarono alla porta. Il fioraio consegna il buce. E potevi vedere l'espressione pensierosa. Sul volto di Emilie prima che si trasformasse in rabbia. Prese il cellulare e fece il numero. Il mio telefono squillò quasi subito. Salve. Come stai? Non fai un caso. Mia moglie è fuori a scoparsi un altro uomo. Mentre io sono qui che mi arrabbi ogni minuto di più. Perché me lo chiedi? Non è che ti interessi. Beh, ti ho appena mandato un mazzo di fiori. Proprio come quelli che ti regalavo sempre. Per il nostro anniversario. Volevo sapere cosa stavi facendo. Non so come tu possa pensare che io lo faccia. Prima di tutto, tu e il tuo fidanzato scienziato. Mi avete tenuto all'oscuro di dove stavate andando. In secondo luogo, se ti avessi mandato dei fiori. Sarebbero stati di ambrosia con un biglietto che diceva: alla mia moglie troia traditrais. Non è molto carino. Giusto? E il tuo piccolo David. Forse questi fiori ti daranno un'idea di quello che estea. E buttando via. Emily sembrava stupita quando ho chiuso la chiamata. Provo subito a chiamare di nuovo. Ma naturalmente non c'era risposta. Dopo qualche altro tentativo fallito si arrese. Raccontò a David quello che le avevo detto. E lui la rassicurò che alla fine l'avrei superata. Questo non sarebbe successo finché non mi fossi liberato. Di lei per sempre. Emily non aveva voglia di far sesso. Ma dopo un po', cominciò a cedere. Chiamai la consegna di una pizza. Ordinando la preferita di Emily. La pizza arriva proprio quando David stava per montarla di nuovo. Era molto seccato e non voleva pagare. Ma il fattorino verificò il numero della stanza. E il numero di cellulare di David. Dopo aver minacciato di chiamare la polizia. David pagò con riluttanza. Decisero di mangiare la pizza. Visto che la avevano già pagata. Dopo il pasto hanno chiacchierato un po'. Ma David la raggiunta subito. Quando le cose cominciarono a scaldarsi. Chiamai una paninoteca. E ordina il panino preferito di Emily per la consegna. David era con lei da circa un minuto. Quando il panino è arrivato. Emily diede un'occhiata al panino. E disse a David che dovevo aver capito dove si trovavano. David era incredulo. Ma Emily spiegò che aveva capito. Che ero entrato nella sua email. Dove lui aveva parlato dei loro piani. Le ci è voluto un po'. Ma alla fine l'ha capito. Disse David che ero molto intelligente. E che probabilmente avrei potuto farlo.
Decisero divestirsi e di uscire per un po'. Emily prames di farsi perdonare David quella sera. Stavo ridendo così tanto. Che mi scendevano le lacrime dal viso. Quando tornarono, si fecero la doccia e si vestirono. Emily indossò l'ingri sexy che aveva modellato in precedenza. Ed era molto bella. Speravo che la mia sorpresa fosse efficace. Come avevo previsto. Uscirono. E io mi misi ad aspettare il loro ritorno. Tornarono dopo circa un'ora. Emily corsa in bagno e enam rimase a lungo. Quando uscì, i suoi seni e il suo oinghine erano di un rosso vivo. E sembravano molto dolorosi. Sembrava che anche David non ne avesse per niente stanotte. Emily si sdraiò sul letto gemendo, mentre David cercava di toccarla. Lei andò su tutte le furie, sostenendo di avere dolore e di non essere interessata. Disse che nella sua nuova l'ingri doveva esserci qualcosa a cui era allergica. Non lo sapeva. Ho passato un po' di tempo a organizzare i miei video e a preparare i DVD per l'avvocato e la moglie di David. Quando tutto fu pronto, andai ho letto con il sorriso sulle labbra. La giornata di grande successo. Mi aveva lasciato una bella sensazione. Sembrava che ci fossero problemi in paradiso. E che gli avessi causati io. Domenica mattina mi sono alzata. E sono tornata a casa. Al suo ritorno, Emily si aspettava molto di più. Il giorno dopo, tutto sarebbe finito. Quando David la riaccompagnò quel giorno, non le portò nemmeno la borsa fino alla porta. La fece uscire basta. Ero seduto sul divano a guardare una partita di calcio. E non mi accorsi del suo arrivo. Emily mi annunciò che era a casa. E io risposi con un brusco allora. Si mise tra me e il televisore, rivolgendomi un sorriso seducente. Ho pensato che ti avrebbe fatto piacere vedermi. Non sei morto. Come ti è venuta questa idea? Ti sembra che sia diventato stupido negli ultimi giorni? So che l'hai fatto, ma io no. Non ho mai pensato che tu fossi stupido. Pensavo che mi amassi abbastanza da superare tutto questo. Beh, ti ho amato con tutto il mio cuore. Ma quello era il passato. Mi hai spezzato il cuore quando sei andata con lui. Anche dopo che ti avevo ripetutamente chiesto di non farlo. Ti ho detto come mi sentivo. E questo non ha significato nulla per te. Quindi, per quanto mi riguarda, una volta che te ne sei andata con lui, non mi importava davvero se saresti tornata o meno. Non posso credere che tu provi questo per me. Beh, credici. Perché hai fatto una gran casata. Non so se c'è qualche possibilità per noi di andare avanti. Farò di tutto per farmi perdonare. Ora mi rendo conto di aver commesso un errore madornale. C'è qualcosa che posso fare? Poi ingino ciarti e mangiare la mia merda. Sai che non posso farlo. So che non lo farai. Quindi credo che questo mi dica quanto fe la tua promessa. Di fare qualsiasi cosa per salvare il nostro matrimonio. Fel quanto la tua promessa di essere fedele. Quando ci siamo sposati. Oggi ho pensato a te per tutto il viaggio di ritorno. Voglio davvero far l'amore con te stasera. Ho bisogno di te. Hai bisogno di me?
non credo proprio. Per quanto riguarda l'amore stasera, non ci sono molte possibilità. Hai fatto usare al piccolo David una protezione ogni volta. Sei stata con lui? No, lui è sposato e io non voglio avere figli. Pensi di essere l'unica con cui ha usato questo trucco. Per me, ora sei merceda anneggiata. Non sarò in intimità con te. Finché non avrei fatto un check-up completo da un medico. Inoltre, non faccio il bis. Anche se fosse pulito. Non userò un preservativo subito dopo che sei stata con un altro. Beh, è pulito. Ma può usare un preservativo se sei preoccupata. Davvero? Usare un preservativo con mia moglie dopo c'è stata. Con un altro uomo ed orso nudo per tutto il fine settimana? No, grazie. Hai fatto la tua scelta. E non sono stato io. Mi ne vado. Non posso sopportare di guardarti stasera. Può dormire nella stanza degli ospiti. Possiamo parlarne. Possiamo parlare domani dopo il lavoro. Al momento, non vedo cosa altro ci sia da discutere. Sono uscita di casa e sono andata a cena in un bar vicino. Per schiarirmi le idee. Di solito, non bevo. Quindi ho mangiato e fatto una lunga passeggiata per raccogliere i miei pensieri. Quando tornai a casa, Emily era nel nostro letto. La guardai e le dissi di uscire. Questo è il nostro letto. Ho il diritto di star qui tanto quanto te. Non più. Hai rinunciato a questo diritto quando sei andata a letto con un altro. Esci subito dal mio letto. O ti trascino fuori io stesso. Comincio a piangere e uscì lentamente dalla stanza. Chiusi la porta dietro di lei. E la sentiti si ignozzare in sorrideo. La mattina dopo la ignorai completamente. Facciamo colazione separatamente. E lei uscì per andare al lavoro come al solito. Tornò indietro e mi disse che mi amava. Le risposi con un freddo. Una volta ci amavo. E vidi i suoi occhi riempirsi di lacrime mentre si allontanava. Dopo che se ne fu andata, iniziai a mettere le succose nei sacchi della spazzatura. Chiamai Emily, la moglie di David. E le chiesi se sapeva che suo marito aveva trascorso il fine settimana con me. Pensava che fosse fuori per lavoro. Le ho offerto le prove e lei era ansiosa di vederle. Quando ho incontrato Emily sulla porta di casa, sono stata colta di sorpresa dalla sua bellezza. Mi scusai per essere rimasto momentaneamente senza parole. E fui sincero. Discutemmo della situazione e lei era furiosa. Decidemmo che sarebbe venuta con me. Nello studio dell'avvocato per vedere se avrebbe accettato il suo caso. Lui accettò e le offrì anche uno sconto. Emily completò le pratiche mentre io parlavo con l'avvocato. Ho chiesto se dovevo ritardare la notifica. E David per proteggere Emily. Ma lui ha detto che se avesse firmato i documenti prima, sarebbe stata a posto. Emily e io pranzano mentre loro preparavano i documenti. Dopo aver firmato, lo ha accompagnata a casa. E ho aspettato la telefonata di Emily. Ha telefonato verso le 3 ed era sconvolta. Di cosa si tratta? Su cosa? Mi hanno appena notificato i documenti per il divorzio. E anche a David è stato notificato qualcosa. Per me tutto abbastanza chiaro.
Ti avevo detto che ci sarebbero state conseguenze per il tuo weekend. A quanto pare, non mi hai creduto. Non pensavo che saresti andato davvero fino in fondo. Forse avresti dovuto darmi retta invece di farti prendere. Dall'eschio cheese di David. Voglio parlarne di persona. E ne parleremo quando tornerai a casa. Non vedo il motivo di discutere ulteriormente in questo momento. Riattacciai, espostai le succose fuori. Poi aspettai il suo ritorno. Quando arrivò era furiosa. Ho registrato il suo sfogo per un'eventuale azione legale. Urlava con il visor rosso di rabbia. Sono rimasto calmo mentre lei si infuriava. Alla fine parlai. Se vuol parlare prima calmati. Altrimenti metterò le due cose in macchina e potrai andartene. Perché mi stai facendo questo? Fare questo a te. Hai fatto questo a me e a noi. Ti ho avvertito ripetutamente e ti ho pregato di non rovinare il nostro matrimonio. Tu hai scelto di ignorarlo, quindi perché pensi che non avrei agito di conseguenza? Hai detto di amarmi? Ti ho amato. Più di ogni altra cosa. Ma tu hai distrutto quell'amor. Non mi hai rispettata e non posso vivere con qualcuno che mi manca così profondamente di rispetto. Ma io ti amo. El amore non è sufficiente quando hai dimostrato di non rispettarmi e di non stimarmi. Se mi amassi davvero, non saresti andato oltre con un'altra. A proposito, forse siete curiosi di sapere perché lo chiamo piccolo David. E perché ho i video di tutto il fine settimana. E vedere la sua scarsa performance mi ha fatto capire quanto tu ti sia contentato di poco. Mi chiedevo se riuscissi a sentire la stessa intensità dentro di te. Ho notato che non raggiungevi lo stesso climax di quando spingevo davvero dentro di te. Non ci limitiamo a spingere i limiti. Facciamo davvero l'amore. E questa è la differenza principale. Sono d'accordo. Abbiamo fatto davvero l'amore. Scommetto che ti mancherà. Ma guarda il lato positivo. Ora può andare oltre con chi vuole. Cambiando partner ogni notte se vuole. Io non voglio questo. Voglio te. E solo te. Sediamoci un attimo. Mi scuso per le parole dure. Provo molta rabbia in questo momento. Ma sappi che non ti farei mai del male fisico. Non si può dire lo stesso di David. Andiamo al tavolo della cucina. Un luogo dove avevamo trascorso tanti momenti insieme. Mi colpì molto il fatto che sarebbe stata l'ultima volta che ci saremmo seduti qui così. Iniziò a parlare. E io mi sforzai di rimanere calmo e di non infierire. Non faresti davvero del male a David, vero? Mi chiese. Perché no? Replicai. Ha rovinato il mio matrimonio, un tempo felice. Credo che debba pagare non solo attraverso la mia causa, ma anche oltre. Non divorzierà. Sua moglie ha accettato di lasciarlo libero di perseguire i suoi desideri. Riesci a crederci? È solo un piano per mettermi in cattiva luce in modo che lui possa avvicinarsi a te. Esta mattina ho parlato con la moglie e le ho mostrato le prove che ho raccolto. Le ha mentito, dicendo che era via per lavoro. Ora stiamo anche condividendo un avvocato che ci ha gentilmente offerto uno sconto. Vorrei che fosse stato sincero su cosa avresti fatto se avessi voluto stare con un'altra. Donna, sai che avresti perso la testa. Sapeva che sua moglie non avrebbe mai accettato un piano del genere.
Non ti credo. Non avrebbe mai messo in atto un simile inganno. Anche adesso ti rifiuti di ascoltare la mia versione. È proprio per questo che stiamo divorziando. Ma onestamente non mi interessa quello che. Peggy. Quando lo chiamerai più tardi, scoprirai che anche lui è stato cacciato. Allora, mi stai davvero buttando fuori, CS. Lo sto facendo, ho confermato. La sera in cui mi hai riflato il tuo piano mi sono ritirato nella stanza degli ospiti. Per riflettere. Nel giro di un'ora sapevo di volere il divorzio. Giovedì avevo comprato l'attrezzatura per raccogliere le prove e penetrare nella tua posta elettronica. Venerdì raccolsi le prove e inizia la procedura di divorzio. Perché non mi hai detto che stavi divorziando? Mi hai chiesto. Mi sarei fermato. E ne dubito? Ho risposto. Ti avrebbe solo fatto arrabbiare di più. Ti ho spiegato più volte i miei sentimenti, ma la scelta di smettere doveva essere tua. Se non l'avessi fatto, saresti rimasto arrabbiato con me per sempre. Le tue email mi hanno dimostrato che quello che ho detto non aveva importanza per te, confermandomi che stavo facendo la scelta giusta. Ho firmato i documenti per il divorzio solo il venerdì successivo proprio prima del vostro appuntamento. Non posso credere di essere stato così ingenuo. C'è una possibilità che tu possa perdonarmi. Mi hai chiesto. Emily ti ho amato così tanto che avrei potuto prenderlo in considerazione. Ho detto. Ma ieri sera hai sprecato la tua ultima possibilità. Potrei anche perdonarti, ma non mi fiderei mai più di te. Sarei sempre in attesa che tu mi dica che fustare con qualcun altro. Non posso vivere così. È meglio chiudere questa storia adesso. Sei scoppiata a piangere. Continuai. A differenza di te, io ho riflettuto a fondo, ma continuo a giungere alla stessa conclusione. Sto divorziando da te. E farò in modo che David paghi per aver distrutto il mio matrimonio. Puoi chiamarlo prima di partire se vuoi risolvere le cose. Non usare le carte di credito sono state tutte annullate. Ti ho lasciato metà dei soldi sul nostro conto corrente, ma ho tolto il mio nome. Dividerò i nostri risparmi con te. Puoi tenere la tua auto, ma dovrai pagare le rate. Puoi prendere tutti i tuoi vestiti e gli oggetti personali. E una volta trovata una nuova casa, potrai avere tutti i mobili che ti servono. La casa è mia. Se la venderò, dividerò il ricavato con te. È tutto dettagliato nei documenti del divorzio. Se fu opporti userò tutte le prove che ho che ti rovineranno. Non voglio farlo, ma lo farò se necessario. Non mi opporrò. È tutta colpa mia. Vorrei solo poter tornare indietro, hai detto. Beh, conosci la differenza tra una moglie traditrice e una lampadina, vero? Le ho chiesto. No, che differenza c'è? Hai risposto. Si può svitare una lampadina. La battuta non sembra divertirla. Ti dissi che era ora di andare e ti feci uscire di casa. Misi tutte le tue cose in macchina mentre tu guardavi e piangevi. Quando tutto fu chiarito, ti apri la porta e ti consegnai un ultimo oggetto. La tua fede nuziale che avevo, appiattito con un martello. Ora è solo oro di scarto, ma dovrebbe avere un buon prezzo, dissi. Chiusi la porta. Mi avvicinai per baciarti sulla fronte e dissi le mie ultime parole. Addio, amore mio. Mi voltai e tornai nella mia casa vuota,
senza nemmeno voltarmi a guardare mentre te ne andavi. I miei occhi erano annebbiati dalle lacrime e piansi per un'altra ora. Finché non mi senti completamente svuotata. Era il momento di considerare le mie opzioni. Avevo tre scelte. 1. Affogare i miei dispiaceri nell'alcol. Ma non bevo quasi mai e odio le conseguenze. 2. Rendere tutti felici ponendo fine alla mia vita. Ma non enamorare questa soddisfazione. 3. Andare a testa alta sapendo di non aver fatto nulla di male e andare avanti. La prospettiva di essere libera da Emily era un sollievo che mi faceva sorridere. A testa alta, composi il numero di Emily. Avevamo programmato di vederci a cena quella sera. Il sentivo che stavo iniziando a guarire. Sia che finissimo per diventare amici. Sia che trovasse un'altra persona. Il pensiero di un futuro senza di lei era promettente.